Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno dello Scorpione o ascendente Scorpione o Luna o Venere nello Scorpione. Andiamo a vedere il fuoco dell'amore che sta per traboccare per te, che sta per travolgerti, no? Andiamo a vedere cosa lo ha bloccato fino a questo momento, quindi andiamo a vedere cosa sta arrivando per te in termini di manifestazione, perché è stata bloccata la manifestazione, al di là che tu abbia una persona o meno. Vediamo cosa, se hai già una persona, come incentivare l'amore autentico, se invece non c'è ancora l'energia che stai attirando a te, anche rispetto a quello che hai attraversato. Ok, andiamo a vedere, facciamo questa stesa un po' più diretta, più incisiva sull'amore per te, Scorpione. Allora, quindi vediamo qual è la cosa che voglio vedere primariamente, è l'ombra che stai portando nelle tue relazioni, affinché possiamo metterle in luce e risolverle insieme. E quindi cosa stai proiettando, no? Vediamo. E cosa poi andrai a manifestare. Scorpione. Il fuoco dell'amore, cosa ti rivela? Allora, qual è l'ombra che porti nelle relazioni o che hai portato fino a questo momento? Così la mettiamo subito in luce. Cosa desideri davvero? Cioè sotto sotto veramente cosa vuole davvero il tuo cuore? Al di là della mente. Qual è la lezione d'amore che la tua anima ha scelto in questo momento? Qual è la lezione d'amore che la tua anima sta imparando ora? Adesso cosa puoi fare concretamente per creare un amore autentico? E poi l'ultima carta, come cambieranno le tue relazioni o la tua relazione quando integri questa verità? Questa ce la mettiamo qua come carta finale. Allora, facciamo un bel respiro profondo e partiamo. Vediamo cosa stai per manifestare, cosa hai manifestato e come realizzare l'obiettivo. Allora, l'ombra che porti nelle relazioni. Il cavaliere di coppe è l'ombra che porti nelle relazioni. Guarda, l'ombra che porti nelle relazioni mi dice che è la tua stessa potenza emotiva. Perché il cavaliere di coppe è il sognatore, il romantico, colui che si getta nell'amore con tutta l'anima, ma che a volte insegue un ideale, un sogno che non sempre corrisponde alla realtà. Qua mi dice che puoi cadere nella tentazione di cercare emozioni fortissime, travolgenti, e quando poi il quotidiano si fa più semplice o imperfetto, ti puoi sentire delusa o deluso tentando di inseguire un'altra fantasia. Questo mi sta dicendo. Per esempio, se sei già in coppia o quando sei stata in coppia, questo può portare sbalzi di passione e freddezza, oppure il desiderio di sedurre sempre, no? Di rincorrere l'incanto. Fammi sapere se poi è così, come ti senti rispetto a quest'ombra, no? Stiamo mettendo in luce l'ombra, stiamo proprio sciamanizzando, cioè curando, guarendo, no? Questa è l'ombra che abbiamo messo in luce adesso. Ma nel fondo del tuo cuore, il fondo al tuo cuore, cosa desideri davvero? Cioè sotto sotto, anche se magari non lo ammetti, no? Perché a volte ciò che dichiariamo di volere e ciò che la tua anima chiede non sono sempre la stessa cosa, no? Vediamo in fondo al tuo cuore che cosa vuoi. Il mondo c'è. In fondo al tuo cuore tu desideri qualcosa di molto più grande di questo. C'è un compimento totale, un amore che sia l'incoronazione di tutto ciò che sei. Il mondo qua è la fusione suprema, il trovare qualcuno con cui danzare nell'universo senza più paura o maschera. Cioè praticamente vuoi un amore, veramente, tu vuoi un amore che ti abbracci interamente, corpo, anima e destino, che sia una danza sacra dove vi riconoscete come anime antiche, come oltre ogni illusione.
Cioè vuoi tutto, tutto, la fusione, è bellissima questa tua aspirazione, è bellissima, è proprio la fusione con l'amante mistico, no? O la sposa celeste, è bellissima questa fusione, bellissimo. E sì, a questo punto vado a vedere adesso qual è la lezione d'amore che la tua anima ha scelto in questo momento di farti vivere, con la connessione che hai con qualcuno o l'hai avuta con qualcuno, così andiamo a vedere anche cosa stai manifestando, no? Quindi, qual è la lezione dell'anima? Vediamo. Sì, la luna. Allora, la lezione della tua anima, l'anima ti sta chiedendo adesso di attraversare le ombre del tuo subconscio, cioè di affrontare tutte le paure, tutti i sospetti, tutte le illusioni. Cioè l'amore per te è sempre anche un viaggio nell'ignoto, nell'invisibile, nell'istinto, no? Non aver paura di questo. La luna ti insegna a fidarti del mistero, a camminare anche quando la strada è illuminata solo da riflessi pallidi, a distinguere l'intuizione vera dalle ombre ingannatrici. Quindi potresti, non so che tipo di situazione stai vivendo adesso, ma io posso vedere quelle che hai vissuto fino a questo momento, no? Ti sei lasciata magari ingannare o sedurre da situazioni ingannevoli, come se avessi avuto paura delle tue ombre, le tue ombre te le hanno palesate sotto forma di persone che sono state magari ingannevoli a volte, no? Ecco, questo lo vedo chiaramente. L'amore per te è proprio quello che hai vissuto in negativo, cioè l'amore per te è un viaggio nell'ignoto, nell'invisibile, nell'istinto. E quindi la lezione che ti sta chiedendo di affrontare la tua anima adesso è le paure relative a questo. I sospetti, le illusioni, affrontali, ti dice, sono tutti ostacoli sul tuo cammino alla realizzazione. La luna sono le intuizioni a discapito delle paure. L'istinto risvegliato, come lo chiamerebbe il grande maestro Sri Aurobindo, segui l'istinto risvegliato. Non aver paura dell'ignoto, perché la vita è mistero. Allora tu, Scorpione, hai la possibilità di scendere negli inferi di Ade, nel mistero, e essere regina, re. Questa è la lezione che ti sta insegnando l'anima, essere regina o re del tuo regno invisibile. Si chiamerebbe Ctonio, sotterraneo, no? Qual è quindi, cosa puoi fare concretamente per creare amore autentico? Il 6 di spade, il consiglio è molto chiaro qua. Lascia alle spalle le acque torbide, spostati verso rive più serene. Il 6 di spade è il viaggio che porta via dai conflitti interiori, dai dubbi ossessivi, dai legami tossici o dai ricordi che ancora ti incatenano. In parole povere, cosa ti sta dicendo? Cosa puoi fare concretamente per realizzare l'amore? Sia che tu sia in relazione, in connessione o che stai attirando a te l'amore, no? E lo stai attirando di questa portata qui, con questa esperienza qui di superare i dubbi e i timori e a farti coinvolgere. Allora, in pratica qua significa mettere una distanza sacra da ciò che ti turba, pensieri ossessivi, vecchie ferite, anche persone che alimentano la tua insicurezza, perché solo così puoi accogliere l'amore autentico. Fondamentalmente le persone che alimentano la tua insicurezza, se noi abbiamo persone che alimentano la nostra insicurezza, è sempre la nostra stessa mente, significa che dentro di noi c'è un varco di insicurezza dove l'altra persona può accedere. Ma le altre persone sono uno specchio. Quindi praticamente qua metti una distanza tra te anima, tra te istinto risvegliato e pensieri ossessivi. Ok? Molti di voi hanno concluso un ciclo con delle persone qua, hanno chiuso delle relazioni, hanno elaborato il torbido che c'era nel loro subconscio e stanno portando alla luce delle intuizioni stratosferiche per andare a realizzare questo grande amore di fusione che è in arrivo per te. Chiaro? Adesso andiamo a vedere quinta carta, come cambieranno le tue relazioni facendo questa integrazione che molti di voi stanno già facendo. Meraviglioso.
4 di bastoni, eccola. Il 4 di bastoni è la carta delle celebrazioni, dell'unione gioiosa, del matrimonio sacro. Quando avrai attraversato la luna e lasciato dietro le vecchie acque, troverai un amore che sarà casa, festa, riconoscimento reciproco. Quindi sia che tu sia già con qualcuno, sia che tu stia aspettando l'amore, l'energia che arriva a te, che sta arrivando a te, che stai manifestando, è quella di una stabilità felice, di un cerchio che si chiude per far sbocciare la gioia condivisa. Questo stai per manifestare. È bellissimo, te l'ho già detto che avevi già compiuto questo viaggio. Quindi, se dovessi riassumerti tutto qui, il tuo viaggio, ti direi che la tua ombra qua è un cuore di cavaliere di coppe, no? Che cerca emozioni forti, come il sangue, che a volte però insegue sogni impossibili o si perde in drammi interiori. Ma in verità tu desideri il mondo, cioè un amore che sia la somma perfetta di tutte le tue parti, un abbraccio che comprenda anche le tue ombre. La luna ora ti guida a scendere nelle profondità del tuo stesso essere, a guardare in faccia le paure, le illusioni e i fantasmi. E poi con un soffio leggero il 6 di spade ti invita a lasciare andare ciò che ti avvelena, a spostarti verso nuove acque limpide dove il tuo cuore può rinascere. E cosa succede? Cosa stai manifestando? Bellissimo. Un amore che si celebra alla luce del giorno, dove puoi finalmente sentirti accolta, accolto, festeggiato, al sicuro, al sicuro. Bella, bellissima, questa è un'epopea, mi verrebbe, no, un'epopea no, ma è proprio una grande festa, una grande festa. Vediamo cosa ti dirà questo amore, questa persona con i miei potenti oracoli, lui, lei, che potete trovare sotto l'info box in descrizione. Vediamo un po'. Scorpione, cosa ti dirà questo amore, questa persona? Io non mi abbasso a mercanteggiare, non potrebbe essere altrimenti. Tutto ti dà, tutto, tutto, il mondo, fusione di te, delle tue ombre, delle tue aspirazioni, delle tue bellezze interiori, infere, bellezze infere mi verrebbe da dire. Il regno octonio sotterraneo di Ade, il tuo regno, dove tu sei regina o re, e quindi una persona che io non mi abbasso a mercanteggiare, e anche lui un re. Bellissimo. Cos'altro? Sto pensando di regalarti un anello, te l'ho detto qua, è l'unione sacra qua, il matrimonio vero, bello, lo ierogramma interiore che si manifesta con una persona fuori. Sto pensando di regalarti un anello. Voglio tutto, sto pensando di regalarti un anello, stai manifestando questo. Bellissimo. L'anello è il compimento, un po' come se fosse il mondo, no? Cos'altro? L'amore è follia, l'amore è follia. L'amore non lo puoi trattenere, l'amore è follia nel senso che l'amore non è controllabile, prevedibile e misurabile. L'amore arriva e come un uragano ti plasma, ti forma e ti cambia. Sta arrivando qualcosa che ti trasformerà nel profondo, o ti sta trasformando già nel profondo. Qualcosa di meraviglioso che porta all'unione completa e complessiva di ciò che sei. Brave, bravissimo, bellissime sono queste carte. Vediamo cosa ti dicono questi altri oracoli. Meriti amore, di nuovo. Tu lo meriti amore. Qua c'è Cupido con una signorina Cupida che sta lanciando la freccia. È pronta, è pronto questo. Conosci già la persona giusta o sta arrivando nella tua vita la persona giusta? Potrebbe essere la persona giusta. Hai già incontrato il partner che cerchi. Per molti di voi ce l'avete già questa persona. Altre sta proprio arrivando da te. Ok? Cos'altro?
ci sarà subito un flirt, energia erotica, passionale, molto bella, i profumi, il profumo della pelle, il profumo dell'incontro. Questa è la persona giusta, mi dicono. Spazza via le paure, spazza via qualsiasi condizionamento, sii regina o re dei tuoi abissi interiori, come il tuo archetipo chiama. Essere re regina dei propri abissi interiori significa essere padroni della propria creatività. La creatività è ispirazione e tu sei regina o re degli abissi, dove ci sono custoditi i grandi tesori dell'umanità a livello di ispirazione e di creazione. È bellissimo. Vediamo cos'altro ti dicono questi altri oracoli. Non lo sai ancora questo, tra due mondi, o sei tra due fuochi, tra due mondi, tra due persone, o con dei dubbi, no? Stai in un mondo grigio e stai passando ad un mondo a colori. Oppure questa carta mi parla anche degli estremi, no? Gli estremismi, eccessiva passione, non è passione, eccessivo, no? Sentire emozioni forti e poi gelo, questa ambiguità, no? Questo incontro è voluto dal destino, le parche. Allora, per molti di voi che state sole in questo momento, soli in questo momento, sappiate che il destino sta lavorando nel vostro campo morfico, nei vostri sogni, nel vostro corpo astrale, anche quando dormite soprattutto. Sta lavorando per sciogliere un certo tipo di karma legato alle tue paure. Va bene? Questo mi stanno raccontando. Flessibilità, tic tac. E poi ti dico che il sincronismo divino è all'opera nella tua vita amorosa, perché finito questo passaggio di lavorio interiore, qua cambi completamente prospettiva grazie ai sogni e al lavoro che la tua anima sta facendo sul sistema astrale tuo. Tic tac, il tempo divino, e da un momento all'altro scatta quello che ti ho detto. È tempo, va bene? Ragazze mie, ragazzi, io mi auguro di averti messo in luce alcuni aspetti importanti affinché tu possa realizzare il tuo capolavoro di vita nella sfera, in questo caso relazionale. Ti ringrazio dal profondo del cuore, ti abbraccio, noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!